Ciao ragazzi, come promesso, ultima opzione per intervento ad irrobustire la piattina, questa qua per capirci, che deve tenere il peso di Ironman, qua sotto. Ultimo intervento in merito ai materiali duttili che potete usare. Allora, vi avevo fatto vedere gli altri due, non ne vorrei parlare più di quelli perché li avete sicuramente già visti. Adesso parliamo dell'ultima opzione che io ho trovato. Ganci per quadri, 1 euro, eccolo qua. 15 x 23, aspettate che vicino, 15 x 23 mm, sono questi. Ok, 15 x 23 anche qua, ganci per quadri. 1 euro, ok? Apriamo. Ho già tirato fuori uno. Perfetto. Apriamo questo, vediamo il gancio. Prendo il legno che ho usato negli altri video prima. Lo schiaccio, così diventa il doppio. Ok? Poi lo posizioniamo qua sulla piattina. Pronti qua. Perfetto, la giriamo al contrario, così vediamo dove tagliare. Ok? Forbice alla mano, ragazzi, non è che potete dire che non avete una forbice. Ok? Ecco fatto. E tagliate. Guardate. Ok? Allora, attenzione. È ovvio che vi consiglio di usare, adesso ve lo apro così vi faccio vedere, se riesco. Ok, di usare la parte dove è attaccata, per capirci di qua, ok, di usarla dalla parte delle viti, semplicemente perché è più facile fare i fori che non vi passi, che non vi si spostino magari quando forate. È difficile, però è anche più resistente perché da questa parte poi diventa chiuso, ok, quindi lavorerebbe con più resistenza, anche se poi una volta che va in battuta tiene, ragazzi. Ok, quindi abbiamo fatto questo taglio. Adesso facciamo tenendo il buono, non usiamo il pezzo tagliato già che magari siamo andati storti, ma teniamo il buono da questa parte, lo giriamo al contrario, cioè di una semplicità, ragazzi, disarmante. Ok? Ecco qua. E lo tagliamo di qua. Leviamo questo una volta puntato, guardiamo più o meno il diritto, vediamo un po', così va bene, e tagliamo. Ecco fatto. Andiamo a ribatterlo. Se fosse un po' storto, ragazzi, lo potete anche addrizzare un po', se volete, se no potete anche lasciarlo così perché in realtà va coperto, la resistenza è uguale, ok? Allora, andiamo a posizionarlo sopra e vediamo come si presenta. Ok? Va bene. Lo giriamo così che prenda tutti e due i punti, dobbiamo essere sicuri, Ok, va bene. A questo punto prendiamo, io ho usato la matita prima, la userò anche adesso, voi usate qualsiasi cosa che passi però tra i fori. Io ho preso una matita, l'ho tagliata col cutter e ho fatto diventare la mina più lunga. Poi una volta centrata, mi raccomando, la centrate, ok, perfetto, andate a segnarla. È la stessa cosa, ragazzi, che vi ho fatto vedere nell'altro filmato, lo faccio più che altro per quelli che non hanno visto gli altri. Allora, ecco qua, guardate i due segni, vediamo se riesco a farveli vedere. Li vedete quelli un po' con la grafite? Ok, andiamo qua sopra, cacciavite d'acciaio, chiedo scusa, ho detto anche prima cacciavite, pum, chiudino d'acciaio, come già specificato negli altri, ragazzi, 1,5 mm di diametro, vedete? 1,5 mm si è spento. Cosa è successo? Andiamo a metterlo 0, andiamo a aprire di nuovo, 1,5 mm. Eccolo qua, ok? Perché? Perché le viti, se no, questo è un pezzo già che ho fatto, perché se no le viti, se lo fate più grosso, le viti, questo qua, questo è un pezzo che ho fatto dell'altro, ma ve ne sto facendo uno nuovo, se lo trovo,
Ragazzi, un attimo di pazienza. Dove l'ho messo? Vabbè, ve lo faccio vedere sull'alluminio, la stessa cosa. Vedete? Questo e poi alla fine deve entrare così. Vedete? E questo è il foro ideale poi per usare le stesse viti che poi metteremo dopo. Allora, torniamo a noi. Stessa cosa. Quindi chiaro che chi vede il primo pezzo, il primo video, ragazzi, e poi deciderà perché non ha trovato questa lamiera, così vi facilito tutto, questa lamiera, e troverà invece questi, beh, questo è lo stesso lavoro che ho fatto poi sull'altro, per cui stessa cosa, punto sul foro, buco, uno, punto sull'altro. Dovete solo fare attenzione, ragazzi, a puntarlo bene, proprio d'acciaio, così non si rovina la punta, perché se lo fate male, beh, è ovvio che poi la tenuta è quella che è. Fatelo abbastanza bene. Poi, come spiegato nell'altro, prendiamo una vite che mi ero preparato, eccola qua, perfetto, la vite, andiamo, io ho già fatto prima il foro, ve lo faccio solo rivedere a voi, che magari non avete visto gli altri, andate a crearvi un buco nel legno. Io, ragazzi, sto andando malissimo perché ho il cellulare attaccato alla mano mentre sto girando. Vedete, se tocco sposta tutto. Poi quando diventerò miliardario, milionario, allora mi compro tutto. Ok, va bene. Questo foro perché poi questo cacciavite, sì, ma ancora, ragazzi, oh signora, perché questo poi chiodino d'acciaio entra comodamente qua dentro, vedete? E vi facilita poi il passaggio nel foro. Ecco qua, vi mettete sopra, battete uno e battete due. Ok? Poi con una lima, vedete, avete la stessa cosa di prima, avete lo sfrido da sta parte, fate la stessa cosa. Questo è un po' più duro e più sottile, perché alla fine avete visto abbiamo 56 invece che 89, ma è più duro perché è ottone, non è alluminio. Quindi non c'è uno che tiene di più, uno che tiene meno. Tutti e tre, ragazzi, tengono bene. Mi raccomando, tutti e tre, perché poi mi scrivete qual è che tiene meglio. Tutti e tre, ragazzi, perché se no non lo avrei fatto. Non lo avrei fatto. Questo ottone è più duro rispetto all'alluminio, per cui anche se è 2 o 3 decimi di millimetro in meno o qualcosa anche in più non ci sono problemi, perché vedete si fa più fatica anche poi a limarlo, ma fatica vuol dire rispetto all'alluminio. Per cui, ragazzi, fate questo lavoro qui, ogni cosa che trovate va bene. Qua l'abbiamo fatto, adesso facciamo anche di qua. È ovvio che l'alluminio lo limate in un attimo, è ovvio. Ecco fatto. Io non mi sono preparato niente, ragazzi, perché così quelli che hanno più difficoltà vedono proprio tutti i passaggi, ok? Poi, una volta fatto questo, prendete il chiodo, lo ripassate dentro, vedete? Libero di passare dentro, visto? Questo è il foro giusto della vite, ecco perché. Fate la stessa cosa di qua, ok? E basta, ragazzi. Poi lo date un altro colpo così, per regolarizzare il tutto. Ripassate dentro questo, ok? Perfetto, ecco qua. A questo punto prendiamo le viti, scusate che mi sposto, che le sto cercando, una e una, due. Eccole qua, spostiamo il martello, voilà, spostiamo questo che non ci serve più, c'è un po' di limatura qua sopra ma poi la leviamo e poi andiamo a inserire le viti all'interno. Una, si vede l'inquadratura? Sì, ecco, guardavo tutte e due io. Ce la posso fare, facciamo la mano che è meglio. Beh, ragazzi, io finirei anche qui il filmato, lo faccio soltanto per farvi vedere poi alla fine
il risultato, perché ormai il nocciolo è stato detto, ragazzi, quindi per chi ha capito, insomma, non è il caso che arrivate alla fine, non è un problema. Io lo faccio per chi vuole vederlo fino alla fine, per vedere fino alla fine tutto. Ho ripetuto qualche volta fino alla fine? No, stessa cosa di qua. Ecco qua. Fatto questo, prendiamo la nostra bella piattina. Ecco qua, ragazzi, guardate. Avvitiamo. Ecco. Visto? Finito, ragazzi, tutto qui. Non c'è più niente da dire, ragazzi, fatelo, fatelo senza problemi. Ok? Ecco qua. Io ho fatto questa qua con il doppio alluminio che vi ho fatto vedere, e quella iniziale nei primi 2 video con la barra intera da 1 mm di spessore. Con questa seghetto, punta da 1,5 e trapano, con questa forbice, ok? Perché è da 0,5, forbice, chiodino d'acciaio, limetta e martello, e un pezzo di legno come vi ho fatto vedere. Stessa cosa con questo, ottone, stessa cosa di quello che ho appena detto prima. Ciao ragazzi, alla prossima, ciao!